ciao ciappa al legno ma va no oh oh si fuori lui lui è nato dove a consumo svuotare il carburatore siamo a zero dai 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 no no vieni che uscire di qua no no si può camminare esatto tanto la quando sei fuori sei fuori te frega metti che cadi si sentimelo lo porti via da Spampi dalla zona porta via Spampi per piacere era già passato nei gialli era già passato di qua a quagli angoli aveva già sbagliato qua comunque non mi piace tutta sta storia che siamo qua tutti a guardare non è una gara giusta no è brutto io ho capito ma non cazzo la gara c'è dietro 3 o 4 e basta qui in kituc mi sa per essere il mondiale c'è con poca sveglia esatto cazzo è riuscito anche se non va la moto non fa un cazzo la tirata su di peso lo leghi sulla pianta sulla in cima per piacere che mi rompe i coglioni è è è è Grazie a tutti. già in moto già va bene già sei in moto va meglio è un pozzo è un pozzo è un pozzo è la quarta o la quinta volta che esce tanto di cappello non è facile pianta la firla che mi fai cadere ma porco diavolo